Ragazzi, un'altra volta, Erika. Ragazzi, zitti tutti. Ragazzi, zitti un attimo. Zitti, ma... Sono il nero, sono il nero Belasch! Sono il nero, sono il nero! Sono il nero Belasch! Sono il nero, sono il nero Belasch! Succhiatemi le palle! Succhiatemi le palle! Mandami la foto! Sì! Aspetta, fammi caricare sto video!